Dritto e poi a destra Ecco fatto, il primo è pronto Olivia Aspettiamo che finisca risposta, non può passare Ma scusi, io devo lasciare i panni sporchi No, non ho l'autorizzazione, non può passare Ufficiale, lei è ufficiale, vero? Sì Certo, si vede, io sto lavorando, perché non mi fa entrare un minuto? Non mi complichi le cose, va bene? Solo un secondo D'accordo, entri ed esca velocemente Sì, certo Non voglio problemi Sì, sì, sì Veloce Sì, grazie Polizia Polizia Che succede? Polizia Arriviamo Signore, mi hanno derubato il ladro, è scappato da quella parte La forza, era un tipo enorme, con un cappuccio blu, sembrava impazzito Inseguilo, inseguilo, un momento Un momento Che c'è? È solo un minuto, sono in ritardo, vuole farlo lei? Lo faccia lei allora Mi lascia entrare un secondo, glielo chiedo per favore Senza Va bene, ma si sbrighi Forza Forza! Che cos'è? Hanno tolto la restrizione ingiusta? No, Flora, è tutto come prima Ma sta tranquilla, io adesso devo andare, ma ti lascio in buona compagnia Cosa? Che vuoi dire? Flora Massimo Flora Hai fatto tutto questo per venire a trovarmi? Flora, ho bisogno di sapere perché il giudice ha detto quelle cose Che c'entra, sicura con Lorenzo? Voglio sapere cosa mi nascondete No, Massimo, no, non posso, ho paura Paura di cosa? Paura di cosa? Paura di dirti questa cosa Flora Non posso parlare, credo Flora, che mi stai nascondendo, che mi state nascondendo tutti Io Ecco, io non te l'ho detto perché eri già sposato con Delfina ed eri felice Me l'hai detto tu che eri molto felice Che cosa? Che cos'è che non mi hai detto? No Non ti ho detto che Non avevo le prove comunque, quindi non volevo Avevo paura che tu Flora, Flora, Flora Che cosa mi devi dire? Te lo dico se mi prometti che non farei qualche follia Io ti giuro su quello che vuoi che non farò niente, ma ho bisogno di sapere la verità Delfina ti ha ingannato per sposarti Non capisco, un momento Maledizione se l'hai inventata Ha fatto del male ai bambini Mi ha minacciato per riuscire a sposarsi con te Devi credermi A ver che se sente quando non sente nulla Te vaciaste di BOB Se moro le mattinte Corazone ametrallato Tornare Grazie per la visione!